Acquistare la bottiglia di Franciacorta Brut AC Milan con l'etichetta celebrativa del 19° scudetto è semplicissimo. Basta andare sul sito www.lamontina.com/negozio oppure presso le tenute La Montina a Monticelli Brusati, in provincia di Brescia. E ricordati che se ascolti Radio Rossonera o fai parte di un Milan Club ci sono offerte speciali pensate per te. E allora amici, ordinate o regalate una bottiglia di Franciacorta La Montina su www.lamontina.com e non dimenticatevi di brindare ai vostri amici interisti. I grandi amori e i grandi spettacoli non dovrebbero mai finire. Gol! Il gol dei ragazzi! Mette in mezzo un bel pallone. Gol! Signori, che Milan! Ben ritrovati, buon pomeriggio a tutti. Pelle rossonera del venerdì, ormai insomma appuntamento fisso qua nel weekend del Milan che torna in campo a Firenze. Lo precediamo con l'analisi della conferenza stampa di mister Stefano Pioli, che oggi è già andato in scena visto che giochiamo sabato, e ovviamente le ultime di formazione, ma non solo, tutta la settimana è Verta, non esiste credo Verta. Si è parlato di, forse è meglio, di stadio, quindi oggi torneremo ovviamente sul tema stadio, credo che qualche domanda arriverà. Ma partiamo subito, buon pomeriggio a tutti, poi ve lo traduciamo però, attenzione, dopo ve lo traduciamo. Se il gira il ginocchio. Se il gira il ginocchio. Traduzione: si è girato il ginocchio. Lieve distorsione per Diaz. Sì. Si spera di recuperarlo. E pensa che Bruno Longhi, ti do questa cosa. Bruno Longhi, collega, nell'89 e ha girato un servizio sul Milan a Tokyo. E allora gliel'ha fatto dire come stai Marco Van Basten, e Marco Van Basten gli ha detto il me gira il ginocchio. Il milanese? Sì. Aspetta, va bene. Grazie alla prima telefonata. Vi ricordo 02 49 42 8479, il numero di telefono è quello che vedete in sovraimpressione. Il primo tifoso l'ha già fatto, è già in linea con noi, andiamo a rispondere al telefono. Tempo reale. Sì. Ciao a tutti, sono Stefano. Ciao Stefano. Stefano, buongiorno. Buongiorno. Io ho solo una domanda da fare oggi, a tutti e due. La faccio, poi mi rispondete, lascio la parola agli altri. Allora, non so, avete sentito la conferenza stampa di Pioli? Sì. Io Okay. l'ho letta più che sentita. Comunque so quello che ha detto. Perfetto. Io vedo, dopo il mese di gennaio, non so se siete anche voi di questa impressione, troppe critiche a Pioli. Mi sento adesso mi daranno del solito aziendalista, va bene, me la prendo, va bene. L'unica cosa che chiedo è, siccome gli hanno chiesto di nuovo perché Ciao è stato messo dopo e non a novembre, Sì. gli hanno fatto una domanda su Adli, su Branks, cioè io voglio dire, non si può godere del momento del Milan attuale, oppure bisogna sempre criticare a prescindere su ogni cosa? Cioè, io veramente certe volte faccio fatica veramente a comprendere Stefano, questi pseudo-tifosi, non ce la faccio. Stefano, intanto allora ti saluto e ti rispondiamo. Ecco. Ciao, Grazie, buon weekend. Ciao. E il discorso bisogna mettersi anche dalla parte dei giornalisti. Il Milan ha vinto. The wine, Bene, tra l'altro. the wine of day and the wine of day and rose. The wine, i giorni del vino e delle rose, esatto. The days of wine and roses. Perché il Milan ha vinto, c'era un vecchio film. The Day for Wine and Roses, musica di Harry Mancini, va bene? Ok, mi fido. E allora... Non controllo nemmeno. No, non controllare, Harry Mancini, avevo il 33 giri io di Harry Mancini. Io sono un grandissimo appassionato di musiche da film io. Ok. No, cioè, che lui deve capire quando intervenire, che mi toglie la poesia, il nostro regista. E adesso arriva la seconda telefonata e quindi bisogna andare a cercare degli argomenti. Di Ciao in effetti l'avrei evitato perché l'ha già detto. Ridetto e stradetto, e forse non ci serviva nemmeno dirlo. Non sono figlio di Pioli, né lo zio di Pioli né il fratello di Pioli, ma è chiaro che li mette dentro quando ritiene opportuno metterli dentro. E Branks e Adli è la stessa cosa, ha sempre fatto così Pioli. La gente, gli amici non si ricordano a volte. Rebic Leao, il titolare era Rebic.
Ti ricordi all'inizio Rebic e Teo come andavano sulla fascia? L'anno post-Covid, diciamo, ha giocato quasi sempre Rebic. Quindi poi, a un momento opportuno, o per infortunio, oppure per questione di scelta, ha messo Leao. Quindi, Pioli, non è questione di essere... Allora, vi dico questo, adesso, Simone, quando parlo, si ricorda sempre. Non so come finirà questo campionato e questa stagione. Ma se il Milan dovesse passare il turno col Tottenham e andare oltre, perché a me del turno col Tottenham mi interessa, ma non è che dico bene, stagione in Europa conclusa, no. Quando io arrivo ai quarti di finale tremano tutti, quindi voglio andare avanti. E arriva secondo, ma proprio massimo terzo in campionato. Scusate, Stefano Pioli, per averci tirato su dalla situazione di gennaio, dove lui magari non so se è stato correo della situazione di gennaio, però correo o non correo, se è riuscito, quindi si è corretto, fosse lui il colpevole, facciamo finta, non lo so, se non è lui il colpevole, magari qualche colpa l'ha anche avuta, però non lo so, però è riuscito a trovare i rimedi, ha fatto un'impresa quasi simile a aver vinto il campionato, quindi lo sgombro Pioli da questa da ogni equivoco. No, pensavo volessi continuare, Carlo. Non so. No, guarda, allora io ti dico, per me qualche colpetta qua e là ce l'ha avuta, ma come tutti. Ma per me ha sbagliato a mettere 3-5-2 e ha avuto ragione lui. Per me io avrei messo semplicemente il centrocampista, quante volte l'abbiamo detto, il che sì della situazione. E ha avuto ragione lui. E guarda, io l'unica colpa che magari gli posso rimproverare è essersi un pochino, diciamo così, accorto tardi che il campionato era molto più lungo di la partita successiva, che 1 o 2 giornate di minestrina prima, come poteva essere il derby, quella sorta di cura d'urto di derby Torino, la si poteva fare un pizzichino prima. La cura d'urto l'avrebbe fatta col 3-5-2 col derby, solo che l'atteggiamento non ha avuto risultati. Comunque sentiamo. Al di là di questo sono d'accordo con te, se ha ripreso per i capelli un gruppo che per un mese sembrava non giù in cantina, no, sembrava ormai in rotta come i soldati napoleonici alla Beresina. Prossima telefonata. Pronto? Pronto, ciao Marco da Milano. Ciao Marco. Ciao. Volevo aggiungere alla considerazione di Carlo che anche arrivare ai quarti andrebbe bene, basta entrare nel circolo vizioso della Champions ogni anno. Marco no. Sì. Io voglio arrivare secondo. Quarto. Okay. Arrivare quarto non mi interessa. Ok, va bene. Detto questo, 2 cose. Una, volevo ringraziare Santissimo per aver avuto 3 giorni senza notizie dall'infermeria di Milanello. Ci eravamo abituati bene in questi 3 giorni, poi vabbè, oggi siamo tornati sulla terra. E invece una considerazione sulla partita: mi ricorda molto quel Verona-Milan di 2 anni fa, dove arriviamo con una formazione mutilata, dove segnano Dalot e Krunic, e spero che per il momento in cui arrivavamo in quella partita e poi quello che è stato possa essere lo stesso. Marco, mi dai... lascio il posto agli altri, tanto a me piace anche parlare con te. Vedi tu, se vuoi. Ok, lo sto No, sto solo dicendo, Marco, che mi sembrava là che come formazione fossimo messi peggio. Qua tutto sommato abbiamo, sì, hai ragione, Diaz, Leao, hai Rebic e De Ketelare, ma l'impressione Dalot e quel Krunic mi davano meno affidamento del Rebic e il De Ketelare. Non so perché, tu mi dirai, ma perché? Non c'è un motivo, ma mi sembra una formazione un pochino più affidabile questa, di quella di Verona, dove temevo veramente di non avere gli uomini per vincere la partita. Questa è la mia impressione. Non siamo messi a Verona c'era fuori anche Meite e Teo Hernandez, cioè giocava Meite e c'era fuori Teo Hernandez. Ecco, là mi sembra come impressione, no? Io non so la formazione, non me la ricordo. Mi ricordo che è vero che ha giocato Krunic e Dalot, ma mi ricordavo, speriamo nel miracolo. Domani non so come finirà, ma domani la gioco, non mi affido al miracolo. Cioè il miracolo, ti ricordi, a Sassuolo si fa male Rebic e Ibra e gioca, mi sembra, Leao centravanti, c'era Castiglieco e Leao, e quando Leao segna dopo 8 secondi a Sassuolo. E avevamo perso Rebic e Ibra nella vigilia o immediata vigilia.
quelle sono le partite che dico Dio mio, vediamo cosa succede. Domani non dico Dio mio cosa succede. Vero, però a Verona al momento era molto importante secondo me anche per coincidenza di calendario, quello domani per la quello sì. Grazie Marco, grazie mille. Scusami, grazie ciao. A voi, ciao. Buon weekend. Donnarumma, Calabria, Tomori, Romagnoli, Dalò. Ed allora Donnarumma, Calabria, Tomori, Romagnoli e Dalò a sinistra. c'era già Tomori, sì? Mete che sì. Sì. Davanti a loro Salmacher, Krunic, Castillejo, Leao davanti. Questo era il Verona Milan. Mi sembra, sai, Castillejo, Selemekers e chi è il terzo? Krunic. Con Leao punta. Mi sembra che siamo un pochino messi meglio adesso. Sì, allora facciamo i conti. In porta c'è il titolare, a difesa 3 è quella titolare, in centrocampo a 2 sono i titolari, a sinistra Teo è lui, Selemekers gioca c'è lì. Giroud. L'unica cosa è De Ketelare. Sono i 2 tre quarti esterni, chiamiamoli come vogliamo. Scusate il rumore, De Ketelare. Dai. Batti un colpo, era? No, domani domani De Ketelare, l'ho fatto appena, ho girato adesso, ho postato un video. Cioè, domani lo voglio. Attenzione, io sono molto bravo. Non mi interessa il gol sbagliato, sfiorato. Cioè, per dire, vi ricordate a Firenze l'anno scorso il gol che ha sbagliato Ibra? Sì. Rispetto a quello sbagliato da De Ketelare col Tottenham, quello di Ibra era 66 volte più facile. E quindi può capitare di sbagliare, aliquando bonus omerus dormitat. Ma domani lo voglio. Dammi la palla, vai. Cioè... Però io apprezzo sempre il tuo ottimismo, Carlo. Però per Ma non me è ottimismo, cioè voglio politica dire... dei piccoli passi, chiamare la palla per me domani non lo vediamo. Io mi aspetto che quando gli arriva la palla faccia bene. Il fuori moda Adli non la può chiamare in De Ketelare. Perché Adli la chiede, va a prendere la palla... Se lo ricorda più. Mi verrebbe a dire chi se lo ricorda più, Adli. Io non me lo ricordo più. Io me lo ricordo perché quando lui va anche, va proprio fra i piedi di Tomori a prendere la palla. Domani deve essere la partita di parte dal primo minuto in una grande partita. Allora, vuoi mettere in difficoltà Pioli oppure no? Perché Pioli, io gli do un piccolo cosa De Ketelare. Io ricordo Tonali. Poi a un certo punto quando l'ha messo via e ha messo Meite, poi infatti c'era Meite. Infatti Meite a Verona è più entrato, Sì, ha fatto pochissimo. Più entrato. Qualche perché allora dopo si inventa delle altre cose, sì. Perché se domani non... Guarda. Intanto che continuiamo vado anche a riprenderla quella prima annata in di panchina Tonali. c'era Tonali? In quella partita? Oddio, Prova vado a a vedere. vedere subito. C'è una telefonata? Nel mentre, non so se c'è una telefonata. Sì, grazie. Sì, c'è una telefonata. Prima di rispondere... Non ha osato dirmelo. C'è una domanda di un nostro abbonato che ringrazio per il rinnovo, Ivo, che ti chiede una domanda su Daniel Maldini. Che fine ha fatto? Quale futuro nel Milan? Siamo sicuri che sia molto più scarso di Adli e avrebbe reso molto meno di De Ketelar? Bah, io questo non lo so. Che fine ha fatto? No, perché l'ho visto giocare anche l'ultima partita da subentrato a Spezia. Quindi non ha fatto nessuna fine. È andato a Spezia e gioca a Spezia. E cosa? Non lo so, non ho idea. Certo che se tu mi avessi detto prima della stagione affidi quel ruolo a De Ketelare e Maldini, avrei detto De Ketelare, avrei detto Adli, ma non per altro, perché Maldini non ha giocato tutto il campionato col Bordeaux o De Ketelare tutto in Bruges facendo la Coppa dei Campioni, e allora ha la regola quello. Poi il rendimento col senno di poi non lo so. Allora, sono andato nel mente a recuperare la stagione di Sandro Tonali. A Verona ha passato tutta la partita in panchina. Pensa tu. Poi ed era aprile, credo, non era così? 7 marzo. 7 marzo, proprio esattamente. Poi ha giocato 90 minuti a Napoli, l'ultimo da titolare la domenica dopo a Firenze, dopodiché non ha più visto il campo da titolare. A Napoli com'era finita? Perso 1-0. Nelle ultime 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 partite, mai più titolare. Ha giocato in tutto nelle ultime 10, te li conto, un tempo... 100 minuti in tutto, proprio tirati per i capelli. Ecco,
Quindi, nelle ultime 10. Quindi attenzione, perché siamo più o meno nelle ultime, non proprio le ultime 10, saranno le ultime 12 o 13, no? Perché il campionato finisce a giugno. Le ultime 4 minuti. Di che te la... No, Tonali. A zero. E qualcuno sentiva la nostalgia? No. Quindi De Ketelare domani è la grande occasione. Proprio domani è il dentro e fuori. Sì, vabbè che c'è Salerno e Udine, 2 partite, voglio dire, un po' più semplici che con la Fiorentina. E però domani è la partita di De Ketelare. Non deve essere la partita di De Ketelare. Telefono. Pronto? Ciao, sono Edoardo. Volevo Ciao. chiedere a Carlo se secondo lui potrebbe essere interessante per l'estate un profilo tipo Greenwood o Greenwood. oppure se diciamo le ultime prestazioni di Messias con anche i 2 gol potrebbero non portare nessun acquisto sulla fascia destra, perché secondo me sarebbe un affare quello del giocatore inglese, visto che il valore economico magari si è abbassato e le qualità tecniche sono discutibili dal mio punto di vista. Scusami, come si chiama Enrico? No, capito? No. Edoardo. Scusami. Dovessi scegliere tu, ma ti faccio io la domanda, non lo conosco tanto, io te lo dico, parla sempre di questo Greenwood. Prenderesti Ziyech, parlo sul piano tecnico, Ziyech o Greenwood? Sul piano espressamente tecnico diciamo che siamo lì, però vista l'età che è anche un 2001 certo. Andrei su Greenwood. Però hanno queste caratteristiche. Ma per quello che riguarda Messias, io so, indipendentemente da Messias o Selemaker, che il Milan avrebbe ferma intenzione di potenziare la fascia destra. Con chi non lo so, però qualcosa prenderanno. Ok, grazie Edoardo. Che ti porti gol anche su quella fascia. Grazie. Ciao. Sai, ciao. Messias poi vedi, Beh, 2 golletti sono arrivati. No, ma poi 2 golletti, mica tanto, perché se vai a vedere, a te piacciono le statistiche, vai a vedere in Serie A quanti gol ha segnato in quante partite Zaniolo. No, molto pochi, lo so, soprattutto 13, nelle ultime. mi sembra 13. E Messias, ho messo anche l'anno col Crotone in Serie A, credo che era 90, sarà 91-92 partite, ha segnato 18 gol, quindi non è una media straordinaria, però ha giocato il primo anno anche nel Crotone, che ovviamente va a giocare partite un po' più complicate, quindi io continuo a dire che Messias è uno dei pochi giocatori che quando è in area il gol lo fa, cioè questa facilità nella conclusione, il colpo ce l'ha. non sbaglia, perché il gol contro la Roma l'anno scorso, quando abbiamo vinto 3-1, era un gol, la tenuta bassa schiacciandola sulla respinta del portiere era di un giocatore col suo piede, di una difficoltà tremenda, perché non domenica, nell'ultima col destro. No, parlavo col Milan, quel gol lì che il mio amico Simone fa va a vederla e aveva questa è la porta, qui c'è la porta, aveva il portiere qua, quindi un pertugio, e aveva 3 giocatori sulla linea, qua in mezzo. Chiaro che magari lì tiri in mezzo ai 3, magari gli va sotto le gambe. Però non è, secondo me, se tiri nello specchio c'è la possibilità di fare gol, se tiri al primo blu lo so, no. però lì non era facilissima secondo me. Scusa che mi metto la bottiglia. Non ti preoccupare, Carlo. No, abbiamo già una telefonata, pubblicità. però ho un assist per te. Vai. Ciao ragazzi, ci scrive Graziano. Io esco pazzo per l'esclusione di Zlatan dalla lista Champions. Oggi Zlatan è il primo cambio, anzi si parla di titolarità dopo Olivier. Pertanto non portarti Origi, ma inserisci Zlatan. Era un assist. Come si chiama? Graziano, lo diciamo adesso. Io, se vai a vedere sul mio canale YouTube, ho messo un video. Pioli non sono d'accordo, perché abbiamo parlato di qualche errorino. Lì probabilmente, Graziano, hanno parlato anche col giocatore. Se il giocatore fosse stato nelle condizioni, per esempio, del Torino, parlo Torino campionato, quando lui incomincia, forse allora c'erano ancora dei dubbi che le ultime partite hanno fugato, quello che io penso. Allora Graziano, l'avrei portato sempre,
Poi non so, magari anche lui ha detto ma non sono ancora sicuro, sai, non è che puoi portare un giocatore che poi alla fine c'è ancora il ginocchio che si gonfia. Allora, fossimo oggi il 31 gennaio lo mettevamo sicuro. È probabile, ma si metteva lui, prendeva la penna e si segnava lui direttamente. Come disse Gesù a Caifa, l'hai detto tu. Telefono, pronto? Ciao, sono Francesco da Torino. Ciao Francesco. Sentite? Ciao Francesco. Assolutamente buongiorno. sì. Bene, sempre un piacere. Terza chiamata, 3 volte che chiamo è sempre con Carlo in linea, e se lui è d'accordo vorrei fare un piccolo gioco mentale, un pochino stuzzicarlo, provocarlo. A proposito, visto che l'anno scorso era stato celebre che lui non avrebbe firmato per il secondo posto e ci ha portato bene, lo voglio risfidare proponendogli questa alternativa. Se potesse scegliere, firmerebbe oggi per un secondo posto in campionato e in Champions, andrà come andrà, oppure firmerebbe per la finale di Champions, quindi secondo posto in Champions o più avanti, chi lo sa, più avanti e in campionato invece è incerto, ce la giocheremo punto su punto per no, entrare tra le prime 4. no, se vinci la Champions il campionato te ne puoi anche tra virgolette fregare. Cioè no, questa qua è un po' troppo, non è provocatoria, è facile, cioè arrivo in finale in Champions, poi il campionato... No, allora possiamo dire così, arriviamo in finale in Champions, il campionato, fino all'ultima ce la giochiamo e magari rischiamo, io firmo la finale in Champions. La finale. Tu Carlo ci devi fare una promessa, se dovesse andare come deve andare l'8 marzo, voglio che tu ci prometti che compri i biglietti per Istanbul, lo prometti? No, cioè non faccio, posso dire una cosa? Non serviva neanche che me lo dicessi tu, perché io ho già un mio percorso. Io ho già, guarda, non lo scrivo perché poi quando si scrive non porta fortuna, io non so scaramantico. Poi glielo dico a Simone, che lui fa da culla della verità, e gli dico il mio percorso. Io, ci sono le immagini, vai sul mio canale Instagram, io il sopralluogo all'aeroporto di Istanbul l'ho già fatto. Quando sono andato, sì, ho messo anche le immagini, l'ho mandato anche a Pioli. Caro Stefano, e lui ovviamente si è messo a ridere. Ho già fatto il sopralluogo, mancano, ti dico io, quando era la vigilia di Milan a Riyadh, sì. Io sono partito il lunedì notte ero là, il Milan ha giocato il mercoledì, sì. Ecco, lunedì no, mancavano 140 giorni per quelli che andavano la vigilia e 141 giorni per quelli che andavano in giornata. Quindi io avevo già fatto il calcolo in quel, cos'era, 16 o 15 di gennaio, quanti giorni mancassero alla finale. 141. Sono preparato oppure no? Sì, grande Carlo. L'ultima cosa, Vai. se Simone me lo permette, mi raccomando, ti vogliamo come inviato sul fronte, sia che lo stadio sia alla Maura o a Sesto San Giovanni o chissà dove. Noi vogliamo aggiornamenti sui lavori in corso e... Qua però c'è il maestro Simone, sai. No, ma che lavori in corso mi sa che ce ne non vuole. essere negativo. No, ma anche nella più rosea delle aspettative, per me un annetto di burocrazia ce l'abbiamo ancora a fare. Ancora? Io penso di sì. Sì, ma anzi sicuramente sì. Beh, sì, io spero magari febbraio, marzo, perché la Maura si libererebbe, cioè lì poi puoi mettere anche le margherite e i tulipani, perché noi cavalli non ci sono più, vediamo. Dopo allo stadio però dobbiamo interrompere le telefonate e facciamo un 5 minuti di stadio. Però. Va bene. Grazie Mille per la telefonata. Grazie, forza Ciao. Milan. Ciao. C'è un'altra telefonata? Aspetta, mettiamo giù e vediamo se la Allora se no, la non recuperiamo. c'è. No, mi ha detto che non c'è. Allora possiamo parlare di stadio. Possiamo. Allora, mi sono un po' preoccupato. No, perché ho letto La doppia emozione? la doppia. Allora, aiutami tu. La lista Sala Sì. che dice che non è d'accordo per la costruzione della Maura dello stadio.
poi un gruppo di consiglieri PD. 14 sui 31 consiglieri del PD. Esatto. Non so se hanno già messo giù la mozione o hanno comunque già intenzione. Poi ho letto Carlo Monguzzi, che noi non facciamo politica, sto dicendo quello che ha detto Monguzzi, non quello che dico io, e non ironizzo, io faccio cronaca. Arriverà perfino Elly Schlein a bloccare. L'hai letta? A bloccare. Non l'hai letta questa? No, questa mi mancava. Sì, se vai a vedere Monguzzi e Elly Schlein, ha detto verrà anche Elly Schlein, perché adesso Elly Schlein, tutto quello che succede e arriva Elly Schlein. Verrebbe lei addirittura personalmente a bloccare ogni possibilità. Che l'hai trovata? Sì. Ecco, leggi tu. No, è così come hai detto, Carlo. Esatto. Ha detto Monguzzi, mobiliteremo anche Elly Schlein, che è il nuovo segretario. Sono sicuro che per bloccare la possibile costruzione del nuovo stadio del Milan in una delle aree verdi più grandi della città, la nuova segretaria Elly Schlein interverrà. La conosco benissimo, è una combattente coerente. Ecco, quindi questo mi ha un po' preoccupato, sinceramente. C'erano anche voci non suffragate da niente, sai, le voci io le dico, ma non ho telefonato, che sarebbe furente Gerry Cardinali, io non lo so. Io proprio, sempre sul mio canale YouTube oggi ho detto, signori, vinceremo la Champions League a sesto, nel senso che parlando con una collega mi ha detto ma non preoccuparti, fa parte un po' del gioco eccetera. Io invito solamente quelli che sono contrari e fanno di queste emozioni prima di vedere il progetto, perché qui si parla in maniera così, la colata di cemento, magari costruiscono dei parchi per i bambini, delle scuole calcio per i bambini, cioè poi vedo 5, che non succede perché non è così, 5.000 uffici, 44 cantieri, tutto quello che vuoi, e allora magari uno si pone il problema. Ma dato che il Milan vorrebbe innanzitutto lo stadio, non pensa a uffici, palazzi, eventualmente un Casa Milan come idea. Quindi però adesso sento te, c'è già da essere tanto, perché ormai in Italia tanto non lo fanno. Commisso gli sta andando male, Pallotta gli è andata male, Friedkin fa fatica, ci è voluto solo per Cassi, ma a Bergamo sono molto flessibili, e poi c'è comunanza, cioè poi comunque è una ristrutturazione, non è uno stadio ex novo. Ecco, quindi poi io vi posso assicurare una cosa, voi andate a Londra, ma scegliete voi, volete West Ham? Scegliete West Ham, che adesso gioca in un altro stadio, sono andato nell'altro stadio, quello di prima. Volete Fulham? Volete Chelsea? Volete Emirates? Volete, non parliamone, Tottenham, e 3.000 lo vedranno? Sono tutte in mezzo alle case, cioè, però magari non sono in un parco, e capisco, abbiamo pochi parchi, difendiamo i parchi, però aspettiamo un attimo il progetto. Io ho visto il progetto per esempio di Boeri, tutto in francese si dice verdure. Quello del vecchio stadio, dici? No, l'hai visto quello nuovo? Oddio, non so se è quello nuovo, Carlo, non credo. Pensi che sia quello nuovo? Io te lo faccio vedere e tu... Dico nel caso, quello con tutti gli alberi intorno, tipo Raggiera? No, era proprio, sembrava una verdure completa, ma non... No, quello forse allora non l'ho visto. Però giusto per intenderci, credo che un po' bisognerebbe anche fare affidamento su quello che è appena successo nel recentissimo passato. Questo è quello alla Maura dei Boeri, non so chi è che ha. Non so, a me sembra un po' difficile che sia questo. A me sembra molto più simile a quello che doveva essere il vecchio San Siro. Dicono, non lo so, due emozioni, dicono che questo qui potrebbe essere, non lo so. Però capisci? Quello mi sembra il progetto di Boeri che fece per il San Siro? Per San Siro, sì. Ecco. Però, sì, è lui. Io prima di esprimermi, a parte che bisogna vedere, come hai detto giustamente tu, tra 2 o 3 settimane esce il master plan completo del Milan e capiamo un po' anche di cosa stiamo parlando. Numero 2, bisognerebbe anche capire che... Però deve esserci, voglio dire... cioè bisogna essere onesti intellettualmente, lo vedi e poi lo bocci, non fai uno stadio di 500 persone alto 1 metro, no. Perché lì partono da una considerazione, nemmeno 1 grammo di cemento vorrebbero mettere in più, quindi tra il grammo e lo stadio... Allora ti faccio questa domanda. La Maura va via l'ippodromo. Siamo andati io e te l'altro giorno a vedere questo campo immenso dove prima c'era la pista dei cavalli. Trotto si sposta a fine anno, all'inizio va a San Siro Galoppo.
e lì il proprietario è FCMA Consolandi. Dovrebbe essere lui se finisce il rogito, insomma, se finisce tutta la trattativa, no? E compra questo terreno la Snaitech, chiedo, per costruire aiuole, alberi, mette i pioppi, non lo so. Ci fa un bosco, non lo so, non penso. E lui quindi si compra questo terreno con i vincoli che non può costruire neanche un campo da paddle? No, lo so. Anche perché quel campo, perché alla fine di quello stiamo parlando, è un campo, non è un parco, è una distesa in questo momento, è legata a una struttura di tipo sportivo e già c'è la possibilità perché la Maura era una pista di allenamento. Quindi, cioè non parliamo del parco treno che è al di là. Per esempio, per costruire qualcosa che non sia puramente sportivo, lì davvero servirebbe la variante al PGT, al piano di governo del territorio. Quindi mi sembra particolarmente alle fasi di inizio. Ma chi vince? Sarei un mago. Come li fai a convincere? Cioè loro hanno hanno dei mezzi per dire... No. La domanda è... Milan, Comune e Regione hanno la possibilità di mettersi d'accordo con l'accordo di programma e bypassare tutto quanto, se il Consiglio Comunale ha i numeri per farlo. E se il Consiglio Comunale però dice no? Lì si blocca, per forza. Poi il Consiglio Comunale, bisogna anche vedere questo discorso della colata di cemento, che non credo che ci sarà, ma vediamo. Poi c'è anche il problema che se il Milan va via e l'Inter va via, rimane San Siro, costo e basta, e non portano a casa introiti, perché poi ci sono gli introiti, perché si devono pagare le tasse al comune di tutti i generi quando sei nel comune di Milano. L'Inter va, facciamo finta, Rozzano. Non so cosa dirti, Carlo. Per me il recente passato dovrebbe aver già insegnato che il rischio, ad esempio, di ritrovarsi qualcosa che per una serie di no poi ti resta sul groppone, cioè lo stadio, insegnerebbe a essere... E però loro i Verdi dicono noi abbiamo impedito la costruzione. E ti resta il rudere di San Siro, perché ma loro non hanno fatto costruire un altro. Prossima telefonata. Pronto? Sì, pronto, buonasera. Ciao. Buonasera. Ciao, sono Paolo di Perugia. Buonasera. Ciao Carlo, buonasera. Dici tutto. Sì, allora, in merito a questa situazione, 3 questioni importanti e vorrei, insomma, Carlo come supervisore, super controllore delle prossime operazioni, se possibile. Intanto sul discorso del Comune di Milano sono anch'io molto titubante per il fatto che mi sembra che si creino degli ostacoli enormi a livello più che altro politico. E mi sembra strano che il sindaco, insomma, possa dare tranquillamente, diciamo, il suo assenso, il suo benestare, benché magari ci sia un indotto che possa portare a un beneficio, diciamo, per la città, perché come sappiamo in Italia spesse volte magari ci tagliamo i cosiddetti per far dispetto, diciamo, in qualche modo alla moglie, no? Questo è. Quindi su questa situazione è molto importante. Un'altra questione riguardava il discorso delle voci di Milanello spostato, diciamo, sulla Maura. Spero sia una cavolata. Di spostare Milanello? No, ha sbagliato o a leggere o ha capito male o eccetera. No, spostare, spostare Casa Milan, ma Casa Milan ok. Casa Milan, spostare no, attenzione, no, Milanello non ha parlato nessuno. Repubblica, spostare il sicuramente. Milanello? Sì. Vabbè. Spostare il Vismara, ma non Milanello, come centro di allenamento, centro di allenamento, no. Spero di no, infatti. Centro di allenamento, spostare dove si allenano i giovani adesso, ma hai letto Milanello? Vabbè, io ho letto da qualche parte adesso, sinceramente non mi ricordo dove, ma su 2 fonti comunque. Perché c'era? O comunque si parlava, si ventilava questa situazione. No, perché Simone, perché Simone fa quello che nicchia. Allora c'è, ma io in generale ti hanno detto Milanello e c'era una cosa convinta di Milanello che è spostato lì? Sì. In generale inviterei non a prendere in considerazione. Vabbè, ma se uno dice che portano il Colosseo, non lo so. Quello no. Però ti dico, Milanello, siccome il master plan è ancora da chiudere e Sala stesso qualche giorno fa invece ci aveva detto non la sede ma le giovanili e il femminile, esatto, invece adesso sono sparite a favore della sede. Sì.
È semplicemente un gioco di... Però Milanello l'ha scritto solo, non mai letto da nessuna parte, solo Repubblica. No, ma io semplicemente aspetterei a dire qualsiasi cosa, lo stadio e poi vediamo il resto. Sì, ma chi scrive Milanello? Milanello per me non ci sta. Ho fatto questa ma non domanda. esiste. Più che altro perché sono 7-8 campi. Benissimo. Infatti, Sono indignato come lei. Carlo, se posso darti del tuo, anche se sono più giovane su questo, ma è come se fossi di famiglia sostanzialmente. Ti dicevo, in merito invece al discorso di Red Bird e del fatto che comunque indubbiamente è una società che ci ha portato fuori, diciamo, dalle valute e da tutta una serie di situazioni, e su questo ne diamo atto. Giustamente tu sposti la linea della società, perché fin quando, diciamo, poi non ci saranno, diciamo, delle cose contrarie molto chiare, è evidente che bisogna spostare la questione della società. È evidente che comunque il Milan non è più, diciamo, purtroppo il Milan di Berlusconi o comunque di una persona appassionata in prima linea, ma è diventata, diciamo, un veicolo finanziario sostanzialmente, per cui Red Bird, ha fatto sostanzialmente, Elliott ha fatto il primo giro finanziario a suo favore, perché ha chiuso un'operazione in plusvalenza di 500-600 milioni e ha, diciamo, dato questa situazione in mano a Red Bird, che comunque ha ora sul gruppone 500-600 milioni, diciamo, di prestito da parte di Elliott. Vero. Quindi in questa situazione io dico, questa costruzione di questo stadio, ecco perché dicevo Milanello, non è che tante volte questi stanno sfruttando tutte le situazioni di proprietà del Milan per cercare di fare un conto zero, perché questi dovranno comunque guadagnare, e i fondi, ecco perché dico Carlo, tu che sei in prima linea, assolutamente, che sei voce, diciamo, un po' di tutti i tifosi, controlla assolutamente questa situazione, perché quando c'è poi da elogiare elogiamo, ma quando ci sarà da criticare, perché magari ci sono delle situazioni impersonali in cui il Milan viene solo sfruttato per la sua figura, diciamo, come mezzo televisivo nel mondo, o comunque per, diciamo, tirare introiti, mi sta bene tutto se loro fanno i soldi, ma se il Milan va bene, ma se loro fanno i soldi sulle spalle del Milan e il Milan rimane lì, a questo punto come tifoso non mi sta più bene. Questo è questo che voglio dire. Quindi prego Carlo di controllare questa situazione e ti ringrazio. Va bene. Grazie mille per la telefonata. Allora, adesso non voglio un attimo telefonate, che devo dire una roba importante. Allora, io i soldi dal Milan non li prendo, quindi chi mi dice aziendalista, potevano dirmelo quando era Mediaset, perché c'era il presidente Berlusconi, io lavoravo là. Allora, mi avevano detto, ma sì, ma perché io me lo ricordo, Elliott è venuto qua, vuol solo guadagnare, arriveranno grandi giocatori, diventeranno bravi, li vende, che così poi saranno contenti gli investitori, perché loro non vengono qua per vincere, loro vengono qua solamente per guadagnare. Venduti giocatori? 0. Persi se vogliamo. Venduti giocatori? 0. Sì, ma i Singer non è la loro passione, loro sono gente fredda. Benissimo. È venuto Paul Singer, che non ce lo immaginavamo. Singer è presente Gordon tutte le partite, e quindi la passione gli è venuta. È venuta loro, perché sono due. È venuta loro. Ho visto la faccia di Jerry Cardinale, guardando in faccia, non mi sembrava la faccia di quello che dice sono qua a guadagnare e chi se ne importa, anche perché sta mettendo. Ma poi soprattutto una cosa, queste sono parole, uno mi dice non sono d'accordo con te, ci sta. Allora, se tu rafforzi il Milan comprate sti giocatori da 50-60 milioni, va bene, ma se tu rafforzi il Milan mettendo dentro 600 milioni per lo stadio, perché col giocatore da 50-60 che io voglio la prossima estate, ben inteso, io divento ben competitivo in campionato e finalmente posso vincere la stella. Ma se io costruisco lo stadio e tiro fuori 600 milioni, che non sono 40 o 50, sono tir che hanno il braccino, non tirano fuori i soldi, e qui ne tirano fuori 600, perché 600-700 è il costo. Io rischio di vincere, o ci sono più probabilità che vinca la Champions League. Quindi, sì, ma perché non spende, ma perché è venuto qui a speculare? Intanto è pronto a tirar fuori allora, aiutami tu, 1,2 miliardi li ha tirati fuori, prestati 600, deve pagare 40 milioni l'anno, mi sembra, già di interesse a Elliott. E oltre il 1,2 milioni deve tirare fuori 700. Se vuol fare lo stadio, sì. Perfetto. Da solo. Poi ci saranno gli Yank, tutto quello che vuoi te. Però è questa cosa qua.
ancora adesso, anche perché Jerry Cardinale, via. Non ci interessa Jerry Cardinale perché non spende, via. Dobbiamo trovare un nuovo proprietario che non conosciamo, un nuovo proprietario che viene per lo stadio, bene, tiri fuori 1,2 miliardi o 1 miliardo, quello che vuole, e tiri fuori 700 per lo stadio, perché lui non viene perché c'è la possibilità dello stadio, deve tirare fuori. Non è che arrivo io, subentro e mi trovo lo stadio fatto, no. Poi quando lo venderà vediamo se c'è già lo stadio. Quindi io quando ho i proprietari, ma io lo parlo anche, faccio proprio un esempio, a volte è criticato Lotito, è stato criticato. Però ricordo la situazione economica della Lazio. La Lazio adesso è una squadra che lì oscilla sempre tra Champions League ed Europa League. È una società che sta diventando sempre più sana. Quindi questi presidenti che vogliono ancora, guadagnandoci se vuoi, non lo so, a me non interessa, a me interessa che prendano i giocatori. Quindi prima di buttare via Cardinale, un presidente che è pronto a versarmi 700 milioni di euro, oltre quello che ha dato, diciamo 600 perché 600 in prestito, aspetterei, il signore mi dice stai attento, monitora, vediamo, chiaro, ormai sono entrato nell'ordine di idee che facciamo finta un giocatore da 60-70 milioni che mi puoi pigliare. Luis Diaz, che è sempre infortunato, lo lascerei dov'è. Però Luis Diaz non lo prendiamo. Però se mi prendi 600 milioni di stadio, sono tanti Luis Diaz, quindi non è che io lo difenda Jerry Cardinale, non sono stipendiato da Jerry Cardinale. Io tifavo per il Milan con Rizzoli, adesso siamo arrivati a Cardinale, quindi ne ho passati tanti di presidenti. E dopo Cardinale spero di vederne degli altri, ma non per gli altri, per Jerry, per me. Capisci? Quindi io quando c'è un presidente che tira fuori 1,2, 600 prestati e poi è pronto a mettere 700 milioni, che non so altre squadre se hanno 700 milioni da mettere dentro. È ovvio che li metterà ovviamente qualcun altro, credo, per lui, cioè una banca piuttosto che, però lui dovrà dare delle garanzie. Cioè chi mette poi, se sia dietro la banca, certo. rossi, bianchi e gialli, io non lo so. Perché poi alla rossi, bianchi, gialli dovrà dargli. Devi ridarli, ovvio, chiaramente. Torniamo al telefono. Ti ho convinto però. No, guarda, io non sei convinto, me lo devi dire. No, non sono convinto. Io semplicemente, guarda, aspetto sempre i fatti. A volte le parole le porta via il vento, come è stato per lo stadio. Ma se domani ci danno la Maura, domani, e lui costruisce. Sì. E mette 700 milioni. Mette quello che deve mettere. Non è che spera che non glielo diano, così ha fatto tutte le scene. Questo è il fatto. No, anche perché credo che quello dell'altro giorno sia proprio una sorta di chiamata alle armi, non so come dirti. Sì, certo. Guardate, io ci sono. Se remate con me, io vado avanti e faccio lo stadio a Milano, comune e regione. Altrimenti mi guarderò intorno. Chissà cosa ha risposto il comune, chissà cosa ha risposto la regione. Mi sembra che abbiano risposto in maniera positiva, altrimenti non saremmo qui a parlare ancora dello stadio alla Maura. Un po' di contraltare lo fanno oggi le due emozioni, però ti dico, io aspetto di vedere il masterplan, poi ne riparliamo. Quindi cos'è, una specie di è un rendering? Sì, è più un progettino, perché non so se faranno un rendering. Cioè rendering è proprio vederlo, sì. Giusto? Sì, sono le immagini in realtà. E il progettino invece è una cosa molto da geometri architetti, quindi una cosa un po' meno spettacolare. Vediamo com'è. Io mi aspetto anche i rendering comunque. Magari come è stato per il dibattito pubblico, qualcosa che ti dia l'impressione che lì venga lo stadio, non proprio lo stadio in sé. Cioè esattamente come verrà costruito, perché ad esempio nel dibattito pubblico i rendering erano un pro forma per far capire come sarebbe arrivato lo stadio in quella zona, con quali strutture, con quali. Capire la cattedrale poi, si vedeva, cioè, sì, lì eravamo al progetto, già scelto lo studio di architettura, già progetto. Questo è la fase prima. Vediamo. Cioè, pronto? Col pongo. No, no, carta canta, credo. Cioè non c'è il pongo. No, spero di no. Lego, no. Pronto? Pongo da tanti anni che non c'è. Non c'è la telefonata, Sal. E allora siamo quasi arrivati in chiusura. C'è qualche domanda? Carlo. Semplicemente dobbiamo dire la formazione. La formazione, perché sabato giochiamo, cioè domani. Io non mi sono molto informato perché sono arrivato qui di corsa, non credo Kier, quindi io credo Maignan, sì. Kalulu, sì. Ciao, Tomori, Selemekers, Benasser che rientra, sono contentissimo, Tonali, Teo Hernandez, con De Ketelare, Giroud
e a sinistra Rebic, perché non c'è né Krunic né Krunic, non c'è Leao, e soprattutto si è fatto male al ginocchio, lieve distorsione, speriamo di recuperarlo, il buon Diaz. Però quando noi leggiamo lieve, piccola cosa, non tremiamo in ogni caso. Aspetterei, esatto, anche in quel caso aspetterei. In questo caso forse metterà Krunic, forse? Dici... Tonali, Benasser, Krunic? Per Londra? Sì. A meno che non metta Messias alto con Salmaker dietro come quarto, Salmaker quarto e Messias terzo davanti. Non lo so. Può darsi anche quello. Ultimissima, Carlo, qualche linea di febbre per Gabbia. Vediamo se parte domani oppure no. Perché il Milan, tra l'altro, non va in ritiro, parte direttamente domani mattina. Quindi non diciamo più, chiedo scusa se ho accennato. No, anch'io l'ho fatto. Io l'ho detto però sottovoce, tu non so. Dovrebbe esserci la rosa al completo, non diciamo più. Dov'è? No, io non ho detto per Firenze, ho detto ad oggi l'infermeria era vuota, l'abbiamo detto per 2 giorni, al terzo ahimè è entrato. Ma sai cosa c'è? Che essendo 29 giocatori ci può stare, ma uno ci può stare, anche 2 ci può stare, insomma. L'importante è non averne 6 e soprattutto che sia l'aggettivo lieve. Esatto. Carlo, grazie, ci ritorniamo domani. Un abbraccio a tutti, un saluto. Un saluto anche da parte mia, ci ritorniamo come detto domani, ore 19.45 per il pre di Fiorentina-Milan, la live reaction delle 20.45 al fischio d'inizio, alle 22.45, pochi minuti dopo c'è il post partita. In serata, stasera, la prima pillola di tattica vi racconta la difesa a 3 di mister Stefano Pioli, che tanto a 3 forse non è. Grazie a tutti, ci vediamo stasera con la pillola sulla tattica, domani con le live della partita. Ciao a tutti. Acquistare la bottiglia di Franciacorta Brut AC Milan con l'etichetta celebrativa del 19° scudetto è semplicissimo. Basta andare sul sito www.lamontina.com/negozio oppure presso le tenute La Montina a Monticelli Brusati, in provincia di Brescia. E ricordati che se ascolti Radio Rossonera o fai parte di un Milan Club ci sono offerte speciali pensate per te. E allora amici, ordinate o regalate una bottiglia di Franciacorta La Montina su www.lamontina.com e non dimenticatevi di brindare ai vostri amici interisti. I grandi amori e i grandi spettacoli non dovrebbero mai finire. Il gol dei ragazzi. Mette in mezzo un bel pallone. Gol! Signori, che Milan!